Eccoci qua, come vi avevo promesso andiamo a fare l'unboxing di questo prodottino che è una tastiera, una mini Bluetooth keyboard, quindi una tastiera in miniatura wireless Bluetooth della Fosmon, che andiamo ad aprire. Si sfila in questa maniera qui, molto simpatica, se riusciamo. Ok, si apre lo scatolino e da qui emerge la tastiera. A proposito dello scatolo, non c'è altro che un cavo USB, micro USB per la ricarica della tastiera e poi un libricino di istruzioni. Eccolo qui. La tastiera è questa qui, Fosmon, dimensioni un po' tipo astronave, comunque non è molto grande, è grande quanto una mano. E chiaramente, essendo una mini tastiera Bluetooth, ha i tasti mini, quindi può essere comoda o scomoda. Molto simpatico anche il touchpad qui. Il tasto di accensione lo troviamo sopra. Una volta acceso, vediamo se mi lampeggia la spia qui di accensione. La tastiera è retroilluminata, una tastiera QWERTY con layout inglese. Qui abbiamo la porticina per la ricarica della stessa cosina qui. Adesso io non ho modo di farla funzionare perché adesso l'ho aperta proprio adesso. Vediamo se al volo riesco a abbinarla a qualcosa, così vi faccio vedere un po' la sua illuminazione, un po' come funziona un po' più in dettaglio. Quindi per adesso non ho nient'altro da dire, ve la faccio rivedere, vediamo un po' di metterla in funzione. Dunque rieccola qui, ve la faccio rivedere in dettaglio. Molto carina questa tastiera in effetti. Adesso vediamo se funge ed è funzionale come mi aspetto, anche se generalmente con le tastiere QWERTY non ho avuto grande soddisfazione, proprio perché poi magari connessi a tablet e a PC diciamo, funzionano bene. Dove non funzionano bene sono connesse a Smart TV, quando le si connette a Smart TV o alla console, quindi a quei dispositivi che magari hanno un po' più di rogne per fatti loro. Però non perdiamoci in chiacchiere, accendiamo la tastiera, vediamo se il tablet la trova o se devo premere qualcosa. Sicuramente devo premere qualcosa. Premiamo il tasto qui Bluetooth e infatti compare un qualcos'altro, dispositivi disponibili, Bluetooth keyboard. Premiamo qui e quindi adesso si è abbinato il mio tablet. Vediamo di aggiustare un po' l'inquadratura e vedere un po' se riusciamo a utilizzarlo anche. Ok, l'ho abbinata, dunque vede il touchpad, me la riconosce, mi esce la freccetta sul tablet. Tra l'altro sulla tastiera si può anche accendere la retroilluminazione, che è solo di un colore, chiaramente non è RGB. E dunque adesso dovrò provare un pochettino più a fondo questa tastiera e vedere un po' se con la Smart TV e se con la console e con gli altri dispositivi me la riconosce, mi riconosce tutti i caratteri, insomma questa roba qui. Problema che riscontravo con altri prodotti simili, ovvero con tastiere wireless in sostanza, perché qui sul tablet non ho problemi, sicuramente non avrei problemi neanche a digitare le lettere, però devo provarlo su dispositivi che non sono Android o Windows in sostanza, quindi su Smart TV che hanno chiaramente un sistema operativo proprietario, quindi non tanto non compatibile al 100% con questi dispositivi qui. Dunque torniamo all'inquadratura classica con il mio faccione, soltanto per salutarci. Vedete la tastiera è illuminata, anche se si nota poco così. La metterò sotto carica e la proverò su dispositivi diversi da PC, tablet, dove è più facile che funzioni. Quindi la metterò un po' più in difficoltà su dispositivi diversi che non sono Windows o Android, così come i tablet o i PC. E dunque per questo video è tutto. Ciao!